Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati! Ecco qua come promesso, Trollfish Quest Classic Il primo che ho trovato e quindi il primo che vi porto E continua cosa Ah giusto, avevo fatto il primo per vedere com'era Ecco qua il primo, un picchio evidentemente Ah, ti dicono, te lo dicono già subito Ok, tocco Va bene Si è trollata, non proprio tanto trollata Qui Ah comunque userò le dritte perché Se mi devo cervellare ci metto due ore a fare un episodio Quindi uso subito Ah Questo Sul serio ho già fatto? Che, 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 qual è l'altra trollata? Ok 11.5 11.5 E allora cosa dovrei fare? 7.25 7.25 E adesso Perché stanno andando avanti? Non ho capito Non ho capito Cosa devo fare? No L'ho toccato adesso E adesso Cos'è? Si rotole pa' Se si rotole scatole è uscito Cioè, ok che è un lavoro non molto Perché c'è? Perché c'è il sensore da lì? Scusa Ah tenda Ma Ah Gli ho buttato l'acqua calda alla cosa La gallina Eh si la facciamo in brodo dopo Qua invece Ah Nappiera Si c'era tipo Il famosissimo Tubo di scarico dell'oceano Cheat SpongeBob Ok qua dobbiamo farci una foto In stile retro Male Tocco lui Fa una foto troll Dai Fa la faccia troll Ma che che Ah si Si è messa a dire a rompere le scatole Come fanno tutti con le foto Male Adesso invece Aprendo il fi E va bene ma questa qui è veramente una trollata Questa è veramente una trollata E qui qua Ok tocco No non ci arrivo Continuo a toccar No Invece cosa devo fare Ah Tengo per muto Eh Non credo di aver capito A sorriso basta Qua Che bisogna fare Invece Ah Tocco lì Cosa fa Manda avanti Ok Manda avanti Ora Ah Metal detector Male Tocco lì E adesso Ah devo toccarla Adesso ma troppo veloce Adesso Ma com'è che sono finito Ah Sgamarcho Ho passato così veloce Che non hanno neanche identificato Che brutta persona E qui invece Uh Tocco la macchina Vai Oh Se l'ho fatta Vai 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 Eh Alla Eccomare Vado Eh Voleva E mo' La mena morsicata Ma che Ma dai Super VIP club Ok Una stella Due stelle Tre stelle Tipo GTA Oh Tutte le stelle E adesso cosa faccio Vai Mi ha lasciato Mi ha lasciato passare Vi rendete conto Che onore E questa Tocco la Allora la mena è diventata Così grande Che mi ha schiacciato Qui c'è L'elicottero Ha un sorrisino Strambo Giù Ah Facile Cioè Non hanno dovuto nemmeno Alzarsi l'elicottero Eh Bravo Pirla Eh No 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 Eh Retromarcia Prossimo Uh Qua vedo che C'è C'è un bel po' di Wow Ah ho fatto salire la temperatura Premendo Un pulsante Il pulsante magico Di Gesù Cristo Qua invece Due Tre Quattro Merda Lette Letteralmente Due Eh no Dovevo premere qualcos'altro Ok Qua invece Ah E c'era un troll dentro la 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 Matrioska gigante Qua c'è una gallina che urla A una Z Z Ok Vediamo un po' E passa la nuvola Troll Livello fallito E come livello fallito Ah La luna si mette a bestemmiare contro la nuvola E ce l'abbiamo fatta Allora c'è un pirata Una chiave Una bomba E una gallina Sembra una barzelletta Quasi eh Tocco il tipo Tipo si mette a piangere E mi dà la chiave Io adesso Ah Stavo di tirare gli addosso una granata O una roba simile Mmm Vola Vola gallina Vola La rana che Ah il cappello magico Ho trovato un cappello magico Cosa Cosa ho trovato No sono caduto Livello fallito E adesso Anche la luna che si mette a urlare E dopo Eh ci mancava solo questa Mettiti a urlare anche te Ho pescato un troll Mi sembra Una mela d'oro No un Un troll d'oro Che è peggio ancora Tocca la lampada sacra Nei mi sono ciavato la lampada sacra Aha Girano gli ingranaggi Ma che è sto livello Perché livello fallito Cioè No Non va Non va Ma cosa ho fatto Eh l'ho toccato Eh io tocco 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 Ma non mi dà nulla Tengo premuto Ah devo tenere premuto Eh Datemi indicazioni più precise Ho buttato via qualche dritta Troppe dritte Ma si mette Trollo la nick Ricordate Urlare ai Urlare agli iceberg Gli fa allontanare Oh cavolo Io me ne vado Piano Piano E ora cosa fai Ora Ora Inciampa Inciampa Ok prossimo Aha Istinto Bevi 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 Ha Pirla Bevi l'ottale veleno O penso sia veleno Un zegond Wow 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 Che bello Girare Ah tengo premuto Tengo premuto Così vado più veloce E lo fermo L'ho fermata vero Ok sono salvo Ah insomma Ma che cavolo Che cavolo Hai spuntato un misty crab gigante Ok una Due E ah Devo andare a caso E tre Molto bene Adesso Tico E adesso Tada Ah E si è trovato anche lui Ma perché c'è sempre sta gallina Che passa in giro Così come Un Ah Tocca la balena E dalla balena esce Un troll E da Adesso Chi è che trolla Double troll Quanti livelli ha sto qua Adesso Tocco la tv E Cos'è Cos'è Ah È venuto fuori Un troll Un trollvis Questo qui è un Ok E Io tocco lui Che bastardissimo Meriti gli schiaffi Se l'è ciabato lui Qua Da un po' da vera alla pianta E la pianta diventa Ancora un po' E adesso si buta il veleno Così Così diventa un troll Perché Oh A quanto vedo Un Barbalbero troll Cosa devo fare Non accettarlo Sicuramente Si in tutti i due sensi Quindi Ah se tocco l'albero Lui si diverte di più E si sposta E si ride così tanto Che trema la terra E vola via E vola via Ah Gioco d'azzardo Io tocco qui E ora Tocco lì E cosa viene fuori E adesso Ah devo diventare troll Sono stato trollato Ho vinto anche soldi troll Ovviamente Proviamo loro così Mettiamo Componiamo la parola troll sui tasti Ok T R O L Chiama E mi ha risposto Un troll Gioco completato E anche questo è andato Ma Ottieni un altro gioco Trollface Quest Eccolo qua Trollface Quest Video Memes Aspettate ve lo mi raccomando E sarà sicuramente Trollface Quest Video Memes Il prossimo Troll Quest Che arriverà Quindi aspettatelo con impazienza E rompetemi le palle Perché Se no Mi dimentico di portarlo Quindi E i prossimi episodi E video demenziali E ciao a tutti